Ciao ragazzi, bentornati qua in Capanno con Jack. Nel video di oggi parleremo di una super novità. Il nuovo gruppo termico di Polini per Minarelli Verticale. Qui con me ho proprio il loro Booster NG, ovviamente motore Minarelli Verticale, e quindi successivamente andremo anche a montarlo insieme, ma come al solito prima un po' di informazioni tecniche. Come ben saprete ragazzi, Polini in ghisa fornisce due kit del 70, il 70 chiamato base, 70 normale, e 70R, che è quello un pochino più arrabbiato tra virgolette. Bene, questo gruppo termico si chiamerà 70E e anche lui sarà ordinabile sia da Spinotto 10 che da Spinotto 12. E fino a qui direte, sì, ma che cosa sta cambiando? Ve lo faccio vedere subito. Eccolo qua. La prima cosa che salta all'occhio ovviamente è la maggiorazione della sede del pacco lamellare direttamente collocata sul cilindro. Inoltre, come si può ben vedere, direttamente nella sede ci sono due condotti che vanno direttamente ai travasi. Ovviamente all'interno del kit vi verrà fornito anche il pacco lamellare. Anch'esso è stato maggiorato, infatti da 2 petali è stato portato a 4 petali. Inoltre, rispetto alle altre valvole lamellari è stato implementato un guidaflusso dedicato. Questo serve proprio a raccordare l'imbocco al pacco lamellare con il collettore d'aspirazione. Collettore d'aspirazione che vi viene fornito anche questo all'interno del kit. Non un collettore qualsiasi, perché è quello girevole a 360 gradi. E su di esso si possono montare carburatori CP dal 17 al 24. Come al solito spinotto e i 2 Siger per il pistone, 2 guarnizioni di base, una da 0,2 e una da 0,3. In questo modo possiamo andare a variare il nostro squish. Il nostro pistone con le 2 fasce, i 2 prigionieri per lo scarico insieme alla sua guarnizione ed infine la nostra testa, che veniva in genere accoppiata al nostro cilindro con un O-ring di solito di colore verde. Con questo kit invece vi viene fornita una guarnizione in rame da posizionare sempre fra testa e cilindro. Ragazzi, prima di passare al montaggio verificate sempre il buono stato di albero e cuscinetti, che sono parti molto sollecitate, e visto l'incremento di potenza bisogna sempre verificarne il buono stato. E giusto per vostra informazione, per montare la cuffia del cilindro bisogna tagliarla dove vedete le righe gialle, quindi la parte inferiore dove c'è la X va eliminata. Se con gli altri 2 gruppi termici in ghisa 70 potevate aspettarvi circa una decina di cavalli, beh, con questo ne raggiungiamo circa 14, quindi un bel incremento di potenza. Anche se c'è da tener sempre conto che cosa una persona monti al di fuori del gruppo termico. In questo caso consigliamo di accoppiare con questo cilindro un carburatore CP dal 19 al 24, per non parlare poi della trasmissione e dello scarico. Trasmissione sicuramente una high speed, e come scarico magari andiamo su una 4Race o una Scooter Team. Dopo aver visto brevemente tutti i dettagli del gruppo termico, direi che possiamo passare al montaggio per poi andare a farci qualche sgasata. Come al solito ragazzi, io preferisco lavorare con il motore smontato dal motorino, quindi ci vediamo fra circa 5 secondi sul banco. Come promesso, eccomi qua. Il motore è sul banco e per portarmi avanti ho già tolto anche il vecchio gruppo termico. Di conseguenza ora non ci resta che andare a montare direttamente il nuovo. Per prima cosa, onde evitare che ci caschi qualcosa all'interno del carter, copriamo il tutto con dello Scottex ben pulito. Dopodiché prepariamoci un bel po' di olio per miscela, perché ci servirà. Prendiamo la nostra gabbia rulli, mettiamoci sopra un po' di olio miscela e andiamo a inserirla all'interno della biella. Andiamo ora a posizionare la nostra guarnizione di base e successivamente inseriamo le 2 fasce sul pistone. Inseriamo adesso uno dei 2 Siger, possibilmente dalla parte opposta di dove stiamo montando il gruppo termico. Mi raccomando, assicuriamoci sempre che siano bene in sede. Come prossimo step montiamo il pistone sulla nostra biella, inseriamo lo spinotto e mettiamo il Siger. Una volta appoggiato il pistone sulla biella, prendiamo lo spinotto, mettiamoci un po' d'olio sopra e
e assicurandoci di essere ben centrati lo andiamo ad inserire nel pistone. Lo spinotto è stato inserito, quindi ora passiamo ad inserire il secondo anellino Siger. Anche per questo assicuriamoci che sia bene in sede. Cospargiamo bene il nostro pistone d'olio e facciamo la stessa cosa all'interno del nostro cilindro. Una volta che pistone e cilindro saranno ben oliati, possiamo chiudere le fasce ed inserire il cilindro. Mi raccomando ragazzi, prima di abbassare ricordiamoci di togliere lo Scottex. Guarnizione in rame. Posizioniamo la testa, mettiamo i 4 dadi e serriamoli come al solito a 10 Nm. Prendiamo adesso il pacco lamellare con la guarnizione già in sede e posizioniamolo sul cilindro. Prendiamo il collettore d'aspirazione e le sue 4 viti e mettiamolo in posizione. Per mettere questa vite bisognerà schiacciare leggermente il collettore di aspirazione, non preoccupatevi. Perfetto ragazzi, il nostro motore è praticamente montato. Come ultimo step non ci resta che avvitare la candela. Bene ragazzi, abbiamo appena visto come montare il gruppo termico. Il motore è stato montato, quindi ora direi che non ci resta che provarlo. Siamo in esterna, pronti per la prova e sono mega curioso davvero. Raga, è pazzesco, è una coppia fenomenale. È assurdo, è una figata fotonica. Ha veramente tanta coppia ed è lineare, cioè è una roba